voglio dire che no, sei tu, No, sei tu. No, c'è il microfono lì. Ma cosa devo fare? Dove devo andare? Stiamo per farvi sentire una cosa che abbiamo fatto ieri l'altro in Piazza Maggiore. Chi c'era in Piazza Maggiore dica sì. Però la minoranza, la minoranza, vali per due. Sì. Sì, perché, vedete, non so se viene avvertito, pronti per l'urlo, ma Bologna è in Champions League! Perché mi voglio mettere ancora più avanti, perché così quando finisce la canzone cado per terra giù in avanti. Ecco. Dai. Dio mamma. Sono arrivati due, ci devono essere stranieri perché sono arrivati adesso. Sì. È sua moglie? È molto che siete sposati? Sì. Ma cosa fai? Sto qua, così non faccio casino con la cassa. Così non fai casino con la cassa, dice Golfieri. Allora io mi diverto, noi potremmo fare una trasmissione televisiva. E perché non la facciamo? Perché tu fai la spalla, Ma che faccio la spalla? Andiamo a farla, dai. Senti, sì, ma lo senti questo microfono qua? Ma se lei si deve sentire. Allora. Sembra di parlare dentro il bidone del rusco. Io vi dico una cosa, che quando ho conosciuto Andrea la prima volta, quanti anni fa? Avevo 2 anni. 2 anni, su. Quanti anni che vieni qua? Lo sai che non so quanti anni è che Beh, sono tanti. Il primo anno io l'ho abbracciato e ho pianto tanto per la gioia, per averlo visto. Non hai pianto per la gioia, Non perché ti sono andate le dita sotto la sedia. Non ti toccare, no. Diciamola tutta, Non ti toccare i maroni perché è così, No, guarda, li ho lasciati a casa. Però io mi sono sempre divertito con te perché sei una donna di spirito e poi perché... E ti voglio bene. Grazie, anch'io, ma purtroppo sono accompagnato, io lo sai. Pure io sono accompagnata, che c'entra? Possiamo anche una sera uscire insieme? Possiamo anche eventualmente fare... Sì, allora dicevo... io sono abruzzese, sangue caliente. Sei pugliese? Abruzzese. Sangue caliente. Allora. Ci adatteremo. Sono pericolosa io, Sta attento che te lo faccio rinascere. Tu lo sai. Applauso, ragazzi. A proposito di Abruzzo, sai qual è? Ciao Beppe. Sai qual è la città più indecisa d'Italia? No. L'Aquila. L'Aquila sono nata io, hai capito? L'Aquila è la città addirittura a livello mondiale. È il paese più lungo d'Europa, o sai qual è? A livello mondiale come cultura. Cosa dici? Ma che Ungheria? L'Aquila è bella. Chi ha detto che è brutta l'Aquila? C'è aria buona. Sì, c'è anche troppo freddo, Ma che freddo, ma che Io ho freddo. fatto uno spettacolo all'Aquila, c'erano 4 gradi il 3 di agosto. Infatti. Il sindaco mi doveva dare una pergamena, l'hanno trovato sotto al palco così. Sì, io da quando sono venuta a Bologna sono sempre bianca. All'Aquila ero sempre colorita. Sei sempre bianca. Beh, l'importante è che tu non sia nera. No, nera no, impossibile. Perché qua c'è un giro di fascisti che te lo raccomando. Allora andiamo. Vado, ecco, allora 2 sere fa abbiamo fatto questa canzone che io ho scritto nel momento in cui abbiamo avuto la certezza di andare in Champions League. Sai cosa vuol dire andare in Champions League? No. Come no? No. Vuol dire riuscire a qualificarsi per un torneo molto importante. Bene.
di burraco. Di burraco. Quando c'è stata questa qualificazione, 60 anni dopo lo scudetto, sai lo scudetto? Sì. Di quale anno? Il nostro? L'anno non me lo ricordo. Del 1964. Ecco, brava. Un anno buono per lo scudetto, per il Barolo. E allora ho detto, io so quello che succederà, perché io ho vissuto il 64 e so che l'anno dopo la gente non si accontentava più di niente. Anche tu devi ricordare queste cose. I bolognesi hanno fatto in modo di creare un dualismo tra Nielsen e Haller, in modo che uno dei due andasse via. Ma pensate che roba, solo perché non avevamo confermato lo scudetto l'anno successivo. Allora io ho detto no, siamo in Champions League, è una gioia, godiamocela. Abbiamo fatto i caroselli con la gente con le macchine, a parte che ci sono molti anziani che stanno girando ancora nelle rotonde che non riescono ad uscirne, ecco, e quindi ho scritto una canzone per quel momento lì, il momento in cui ci hanno detto siete in Champions League. E poi devo dire che ho passato il momento mio di maggior notorietà artistica di tutta la mia carriera. Sono stato 5 anni a Sanremo, cioè festival bar, tutte così, abbiamo venduto i dischi in Italia e all'estero, ma il momento di notorietà maggiore è quando ho detto in un post: ciao Tiago, grazie e vaffanculo. Ma lo sapete che qui dei gobi ce n'è, perché è giusto che ce ne sia, juventini ce ne sono. Sì, ma lo sai, ti devo dire la verità, che io ho stimato in modo incredibile un sacco di juventini che mi hanno detto hai ragione, perché anche noi quando Conte è andato via abbiamo detto la stessa cosa. Allora, adesso per molti che non sono di lingua, Di lingua. c'è una mia amica di lingua, ma Non c'è. non di quel tipo lì, ecco. Ah, ecco. Ma com'è lunga questa lingua? Cioè, diciamo che è professoressa di Suppiolo, ecco. Ah, allora? E allora ti dico che l'altra sera, quando abbiamo proiettato il film aveva le didascalie in inglese. Vi rendete conto? Un mio film in Piazza Maggiore con le didascalie in inglese, che non so come abbiano fatto a tradurre Sochmer, non lo so, veramente non lo so, però te ne sei accorto, Peppe? Era tradotto come era giusto, era perfetto. Allora io vi dico il testo, che così voi potete cantarlo con me. Mamma, Mormora la bambina. no, ma che mormora? Mamma, brisa preoccuperet per me. Se dal volt a Red o a Sig è perché a San in Champions League. Capito? Mamma, ripetete, mamma, sono tanto felice per me. Anzuk più a Peccia League. Molti mi hanno detto, ma cos'è Peccia League? Peccia League era un gioco antico in cui i due ombelichi che si incontravano dicevano l'uno all'altro: chissà che festa al piano di sotto. E poi c'è una parte, dice, e anche se può sembrare non bello, un vent da faire il gesto dell'ombrello. E quando ci sarà la cosa io vi farò così e lo facciamo tutti insieme senza dare dei pugni in bocca a quello che è di fianco.
a qui chi Geven, a quelli che ci dicevano durante il campionato, l'Orlé, noi, i Durenpoch, e avanti a te, 3 o 4 gnocchi. Mamma mia. Sai cosa sono i gnocchi? Sì. I gol. Sì, che le so. Hai fatto finta di sapere. Le so. E poi il protagonista dice: adesso va a fare al valise perché io devo andare a Parigi, perché sai c'è la prospettiva. Tutti quelli che sento hanno detto: io una trasferta la faccio di sicuro. E a voi imparare bene lo spagnolo, perché a Barcellona a voi dire gol. Sai, a Barcellona devi dirlo bene gol in spagnolo. Appunto. E se l'arbitro, qua c'è un gioco di parole sottile, non fa il monaco del Bayern, a voi scrosterli in tonaco. Bello. Poeta, questo è un poeta. Che poeta. Io da comprare un cappotto nuovo. Devo comprare un cappotto nuovo perché a Manchester al